Io sono Ardizzoni Nerina, ho iniziato dopo il pensionamento a scrivere, prima in italiano e poi in dialetto. Mi piace partecipare ai concorsi letterari e la mia prima pubblicazione Comete è praticamente il frutto di un primo premio in un concorso letterario. In America, ovvero l'emigrazione dei nostri bisnonni. La bisnonna la viva disfiua e l'irarmesa verva. I mas la viva de via, chi a servessi, chi a vader al va, chi a lustaria. Ma il femmine l'inlivanciò e la famiglia era grande, l'impiniva tutti i cantò. La Virginia la piovecia, a dasdotan la pinsel partir, d'andare in America a imparare un mestiere. La salute la mamma, la base il surel, l'angè che la miseria l'ira troppo grande per ster, ma mentre callagiva la tacchessi ger. La parte consola il vistic la vivi in dos, con una valisa di courage la salte il fos. Chissà cos la pinse sul bastimento, chissà quanto la sighe in mezzo alla gente, ma qua l'ha fatta imparare l'inglese. In Altman d'una poesia senza pretese. Grazie. I calzetti velè. Penso che tutte le donne ricorderanno le calze velate e il significato delle calze velate. Gli anni in passé, tre giana io bucè. Sta arrivando la primavera e la giornata la sfa piocera. En la Pasqua sta per rivera, tutti spreparano a festeggiare. Per me la mamma la comprè un bel per calzet velè. An son più una putena, a son vinte da una signorena. A son grande, i calzet velè e una bella nuitè. All'admenga coi calzet via cavà col cul ben dret. E al so, a son sicura che tot guerban l'andadura. Farò messa con gli amici, corri selti e caschi in terra, i calzetti i parivan ste in guerra. La nonna l'un vle consuler, la gè, ta me da sculter, da putena ad puzzugher, da signorena ad pussol guarder. Misera. A son partita per la risera, ma son una putena, e io ho tre giam, tutta il dè col gamba moi, dentro all'acqua e dentro al soi, con dal besse dal sinzel, cum le dura la burer. La mamma la promes con compro una vistena fantasia, ma non mi interessa niente, sì, a voi tornare in dria. Gè una donna con fa compagnia, la disca a canter a passa la malinconia, a se tutto il dè mea kent e lì adria, maledetta risera, maledetta tu sia. Grazie. Presento adesso Cristina Cristofori che verrà a leggere alcune poesie. Cristina Cristofori è la vicepresidente del Circolo Amici del Museo di Renazzo, sempre impegnata per vivacizzare la vita culturale del nostro paese. Bravissima attrice del teatrino di Renazzo, leggerà alcune poesie del renazzese Remo Balboni. Remo ha abitato a Renazzo fino al matrimonio, ha tenuto sempre celate le sue composizioni fino alla sua morte. Alla sua morte poi, su suggerimento della cognata, la moglie ha portato agli amici del museo le sue poesie, in dialetto quelle sulla sua vita e sulla nostalgia, in italiano quelle sulla guerra. La prima poesia che Cristina leggerà al mi primi break lunghi è la risposta al maschile alla mia poesia Calze Pelé. Calze velate e pantaloni lunghi erano i capi d'abbigliamento che segnavano il passaggio dall'infanzia alla giovinezza. Ai miei primi break lunghi.
quando al giorno i de al smen erano lì da passare, quando a quinto sezzano pendin sogni e speranze, d'entusiasmo, ad vita, un tormento li raster, al premi breglombi, la voce grossa e in bisacca un frec. Quando i baffi e la berba spiednez al spet, sempre peloria e sol peloria i rasteven, mea desidereva tenta essere più vece, per vivere in foglie e qui a che piovi un premieve. Han sorpreso a dir quant secolo sia passé, considerando la smania che arriva dentro. Sempre un ragazzolo gli va considerare. Prima di candieri l'opinione a chi è. A sarcheva di metro mi mostra a tutti i costi. Avriva che la gente lo nutesse per forza. A trezzitere in claperta non era mai stoffo, ma sempre in faccia ma sbattiva la porta. Per chi c'è mi ero un grande, per chi grande un potente. A causa di un frank dal breglonghi e della berba che mi hanno fatto tempo nero arrivando alla fine a strappare un via da clavetta serva. Quando io avrei a dar setà con emozione, un sabato d'avrel a catela sorpresa, d'un visticere completo all'ora di cazione, bella pronta in dusera, in calma speva. Un turbino a pensiero un deve travesta, un susseguire di immagini e di fantasie, gli sgorghevano dalla mente d'un cotimesta, attaccava la vetta senza più rinvii. Al tragicomico non stava invece a pustedria della strada a prendere incisa, come essendo il destino ed una fatalità che più limpida si dire a una spolbrisa. Finì la cerimonia a cad la vistizione, fratens parasequel, la menga mattina, andava messa dal mesdè, contente e bon, con l'alma strabuchevla come un fiume in pena. Improvvisamente un squas ben calché d'avril al mavagné, insupì fin dentro agli os. Un sentivo torturer da un milione di spel, al breglonghi a smera scurtevi un dos. Disperè, amareggè, con a pizza al morel, con grinte e con tenacia son tornet versca. Par plastason anche era più niente da fer, per il momento i minsoni inaufroghevan là. E direi che ha saputo rendere molto bene i sentimenti. E qui rimaniamo sempre nell'adolescenza, in quelli che erano le emozioni che viveva. Un avvenimento. 14 anni. Un sorprende ascoltare una voce, nuova, arrivata all'improvviso, la mia. Alla prova e alla riprova, contenta e ansiosa, per la porra pluvaga subit via. A destra specie io da squacè di Pilluf, sotto la musla, sotto i bavas e al nes, emozioné a mitir, isles, imu, a star vintando un uomo nella prima fes. La vetta l'un sciopa d'ossa all'improvvis, la min barbaia come i fuoco artificiel, l'un dà la prova che esista il paradis, che viver la quattordia, le un quel speciel. Questa invece è in italiano, come quelle che ha scritto per ricordare la guerra. 21 gennaio 1941. Fatidico è raggiunto quel momento. Diedi uno sguardo alla mia casa ancora. Nel mondo imperversava il grande vento. Il mio destino mi gremiva allora. Baciai la mamma, il babbo e la sorella. Varcai la soglia con lo sguardo a terra. D'impulso mi volsi indietro e salutai. La mamma si asciugava il pianto agli occhi, stetti per piangere e più non guardai. M'accompagnò mio padre, emozionato, nel rievocare la sua vissuta guerra, le sue dure esperienze di soldato, la mancanza d'amore sulla terra. Camminando arrivammo alla stazione, nel salutarlo mi tremò la mano. Giunse sbuffando nero il macchinone che mi portò, incosciente, assai lontano. E veni a te, patria, sia amata e cara, come vennero mio padre e i suoi fratelli, per dedicarti una primizia amara, un sogno infranto, gli anni miei più belli. Giacomo Incrami,
Scrive fin da bambino, sulle orme del nonno, ha pubblicato un libro di poesie modenesi e resane, alcuni raccolti di racconti e due romanzi. Si esibisce anche come presentatore comico per portare un sorriso a chi ne ha bisogno. Giacomo Ingrato. Buonasera a tutti. Allora, io confesso, non mi ricordo quelle che ho letto l'altra volta, quindi sono andato a caso, se sono una ripetizione mi scuso, ma vedo anche tante facce nuove che, ecco. Va bene, la prima che leggo è questa qua, che si chiama Grazie Ragaz, ed è dedicata a quelli che hanno un po' i capelli bianchi. La mia generazione, io sono sempre mal contento, io sono sempre più convinto che non vaga bene niente, perché da conti interi si trova mai ragione, e gli hanno abbandonato tutti la tradizione. La mia generazione, i paesi stanno a parire, e senza cognizione, espande in tal vestir, in tal grossi macchine, in ti cellulair, e scaten sempre pine drati da pagare. Ma se pensa a me nonna, la tira la sfoglia, con tanta la voglia che la fa meraviglia, e se guarda come anziano, col caviclo argento, al coltivo il suo orto e sempre contento. Grazie ragazzi dal secolo passé, grazie per tutto, per l'esempio che stè, mi avevi imparare dalla vostra umiltà e ignire un po' a scuola per capire come fè. Grazie ragazzi dal secolo passé. Bravo. La seconda è un po' la storia della mia vita, si intitola L'intrattenidor. Per essere al centro dell'attenzione, belli quando ero un ragazzato, ampiasiva cantare una canzone o con terzo quanti barzalatti. Invece quando andavo a scuola, per far divertire i miei amici o per corteggiare una ragazzola, me la finiva sempre in castig. Però io imparai un mister, le meno nobile che nel pumper, meno dur che nel minador, a farle intrattenidor. Poi quando sono diventato un zurnat con tanti ragazzi in compagnia, me conteva sempre al barzalat e chi altri non li porteva in via. Al succedivi dal seni coi parenti o in quelli coi colleghi del lavoro, me voleva sempre essere divertente e quindi aveva l'intrattenidor. Ampies, arser, al batudi e al canzon, quelli che dan un'emozione, quelli che gli arriva fino al cor, ampies fer l'intrattenidor. Questo invece è un po' i ricordi del passato, un day in montagna, visto che adesso abito in pianura, però sono originario di Pavullo. Aiam passé un day lassù in montagna, saiam catè quater fons nella cucagna, e sannam catagni belle compagna, a sam contenti stas, perché qua ancora l'am passé da contate della natura e aiam respirare sole d'aria pura. A stam tutta la settimana a lavorare, sperando che al sabato possa portornare la sua in montagna e in sol per passeggiare, tra gli eiber, i praver e i sinter, l'acqua fresca che la leva via i pensier e la gente che è un armesi più sincer. La sua sgodam la nostra libertà, lontana dall'armore della città, finalmente un po' tranquillità. E possa fermare che al ristorante, in due smagne ancora che al carsen, crocanti, che stesse fanno in mesidain. Al carsen sono le tigelle, quelle volgarmente così chiamate. Carsen gli offrete un buon bicchiere di vin, le un maniere povrette che ti fa star bene, e stigmatizzi una buona compagnia e passa una bella sirena in allegria. Adesso devo presentare un gruppo di Bondeno, dei poeti di Bondeno. Luciana Guberti, che ho già avuto il piacere di conoscere, Nerio Poletti e Douglas Boccafogli. Allora, queste voci fanno parte del Patio dei Poeti di Bondeno, della Casa Operaia di Bondeno e dal Trep dal Tridel. Scrivono da anni, sono cultori del dialetto e hanno partecipato a tanti concorsi letterari con ottimi piazzamenti. Invito Luciana Guberti che leggerà per prima.
non legge, va a memoria lei. Buonasera a tutti. La prima che vi dico è la piazzetta. Io sono nata in una piazzetta a Bondeno e a un certo momento ho avuto il desiderio di descrivere quello che mi era rimasto dentro quando non sono andata ad abitare in un altro posto. Si chiama appunto la piazzetta. Mia son nata lì, proprio in piazzetta. E lì io tanzugada ragazzetta. E quando mi sono sposata, stava ancora in clacà, in clacontrata. Se ti guardi dalla parte d'Aldassi, sull'asa dal canale, capi subito la gacquenta speciale. La par un paesino in tal paese, le come un nid, caldo e senza pretese, con la cisina antica proprio attaccata al ca e al suo campanile un po' più in là. E porta me a brassè, alla piazza tutta intorno, e come una corona che l'adorna. La ca dal più signor e la più grande, la gaffin natureta da una banda, e sopra i cu, quattar camina così imponente che tutti altri i par camin da niente. Adesso non sta più lì, ma che tan bei ricordi in clavimento e mi fa piacere contare ad altra gente. Con l'autunno arrivava anche la fumana e i porta gli pareva pigna gembatlana. L'aria la saveva da fumo e la punzeva e sa guardava fuori dalla finestra poca vdeva, solo un qualcom invoianto al sottabar che andava dal Milanin a schichirar. Quando la prima neve la cascava sopra i cup, la pirina la sigava fort. Don, in cuo finica ciuf! E poi neva tanta, tanta, e la piazzetta la diventava tutta bianca. No alter putin andava su e su parlarsan col slicin e poi tornava a ca contin, ma moia mena drin. A Marcor, chi vendia di mesa primavera, quando alter putin asugava alla cut fino alla scira, e il rundanin, che gli era già tornati alla sua gronda, li volava avanti e dre a mena ronda. Il nostro mam li sguardava dalla finestra e li sciamava fort quando gli era contro la minestra. E di sta, quando al sol d'agosto, al vento un tondo tutto rosso, aghe un momento che la piazzetta a far trasmetta in posa. Al tramonto la corona un po' cadrosa e l'aria la spalpa, come una seda alziera, e a par che tutta sia una spalla su da terra. È un regalo che la piazzetta la vuol far a chi vuol ben, a chi la sa guardar. È un quadro per il poeta e per chi la capisce, che dopo al tramonto al scomparisce. Grazie. Adesso vi dico la fiera a San Juan, che è la mia fiera di quando ero bambina. Quindi sono passati tanti anni, non è più così, però questa è la mia fiera. Ed era una gran festa per noi. La fiera a San Juan, al 24 a giugno, la viene tutti gli anni. La viene con l'istà, che è appena arrivata e ad verde vestita, con i fiur sulla testa e tanti profumi in la vesta. La piazza è grande, ma lei cucunata a giostar chi suona e chi fa tanta cagnare. A gay tira barsai con tanto lampadin e con dentro il tunin, che si è brutti che belli, gli è tutti tappati con pindule aneli. E quando passa chi ho, gli fa un sorrisin e gli sa smesda un pochino. E se qualcuno al gal cortenda, al branca il fusil e al cerca il farzenda. Adverso il castello a che tan baracchin, i vendi il zigando, il balun, il sciflin, il zucchero filà, il turò, il mandolà, i cos la salsiccia, i frisi pinzì, e se avviene un pozzetto a tuo vivere dal vino. Se arrivi in piazzetta, assona la banda, che è tutta in divisa col mister che la manda. Santa in prima fila a che tutti fcin,
e tu par da torna a corchi puttini. Ma la più bella gema ad chi sta al diadema l'è la guassa San Juan, che la casca ogni anno la sera d'Avsiglia, subito dopo mezzanotte, dopo l'ultimo rintocco. E se ti la ciap con quel che ti avvo bene, par grazia dal San a stare sempre insieme. Pol siela scimpisa d'una gran luminaria e tu ti incantai guarda pararia. Il cupul d'uradi li va sempre più su e quando li s'alversa li diventa più blu. Diras tu d'arzenti va su in un balen e si incrosa fra lor e fa l'arcobalen. E potri gran stus che è metri i saiet e di schie finì e spola andare a calet. E nu a gandeni va con la mano in tanai perché gli è inciapà la guassa a San Juan. Siete molto gentili. Sentite, io ne ho una corta che è una specie di sirudena e ho un'altra che ha vinto un premio che io amo particolarmente. Ve le dico tutte e due, vi ho già stufato. Allora, una sera d'invera, questo è un fatto che mi è successo, che mi ha colpito molto. Una sera d'invera, presenta la messità, all'ho vista lunga un viale poco illuminato, due sgambirlin lunghe su ti, da tut presa formà, la massa di calibion zoppa rispalmulà e un peliciot negar ad cunì che acquacciava appena un colatin. Dio sai sputù invoiarla dentro a un pan e portarla via da lì, lontan. Invece l'ho solo guardata e poi ho continuato per la mia strada. Ma al mio cuore, che lei ha il cuore una mamma, al siga ancora forte in tardami, ma dimal ti, sa spolsa mar putana una putina che sì. Quando ero molto ragazzina andavo in canonica, andavo dai sacerdoti, ci trovavamo, facevamo solo le cose buffe e siccome domani è San Martino, facevamo la festa di San Martino e allora ve la dico perché per me è un ricordo molto tenero. La conta la leggenda e l'è imbrugliata la facenda che per grazia San Martino se un lebec al fa un saltin. Che plutite tan par ben che coi preti è sempre insieme e stasera si riunì per far ben sta festa qui. Ma mia dic, sa si tut bu e se becan feni su, spolsa versa bambanè, spolsa versa pilunè, a se invece sotta a fus quelca buimnata, ti dovi sparer sol bum, e poi fus di gran furbum, no, a stenga malignar, se pensier la se li star, l'ur stasira e se riunì, par far ben sta festa qui. E farla ben per lor vuol dir, ans le dura da capir, che per consolazione di bec mi fa credere con amor d'essar bec tutta in calor. Grazie. E adesso vi presento Nervo Politti. Buongiorno, anche lui. Non è mica facile adesso che ha recitato la Luciana. Lei ha già fatto 5 gol, io spero di fare un parese. Comunque comincio a leggere la mia prima poesia. Una papaya bianca. Tutti i dia crea Dio com'è chi s'han fatto un scritto davanti a nulla, in la basura ago un'amica, una papaya bianca che vola sola e puntuale la viene a trovare. E da vedere la sposa
su tutto il pianto go in giardino. E una per una, sarandiglial, la abbraccia e a parla da gambasin. Do, forse stufa a volare, in una pianta che allora la sua pulsar. Benedetta dal Signor, ho capito il tuo messaggio. Agleva una parpaia bianca a suggerire a Iom che la natura la va protetta tutti i dì con l'impegno costante e tanto coraggio. E la va abbracciata come ti fa te, con calrita affettuosa e delicata che l'incura e il commuove. Altrimenti, astruaremo tutti in una landa deserta con i nostri errori no altron, ti parpaia con tutto il tuo amore e al nostro mondo, al nostro bel mondo che lentamente al muore. Al mio arbol a Natale, siamo ormai vicino a Natale, ho tirato fuori questa poesia, questa tirudella. Al mio arbol a Natale, quando penso all'arbol a Natale della mia infanzia, la par una storia tolta da un libro di folle. Al ramo del pin per far l'arbol, a che regalava la signora Rina Braghirol, a me mamma, la me mamma la miteva in una seccia piena a terra onda, fracata bene, e la punciava a tacca ira di strisci a carta colorata, larghi un dito, tutta torre, e sotto, con la forma, la facevi so smarlin. Dopo l'attaccava su quanto caramello, due portogai e quanto era ricca anche un mandarino. Dopo pian pian con quel suo bel mot delicato, l'alpugiava in sua spartura e un altro putlit, tutta torre in un silenzio educato, sguardavano scaplor, contenti e maravigliati. E per finire, la zuntava sincienus invarrigiati con la purpurina. Buttati a casa in mezzo al verde, gli pareva di ciondo d'arzente. Sert, in cui abitua all'uso e la ricchezza di color, gli rincà un arbolo così, che da far ridere la gente. Ma vlifca fema tutti insieme un discorso serio, ragionato e profondo. Al sapere tutti i motivi perché Gesù Cristo legnò in sta un mondo, legnò per aiutare i poveri e a consigliare ai signori d'essere più modesti. Gesù Cristo legnò per questo e anche per dar conforto e strappare un sorriso ai desperati. E allora, sapete cosa dico? Se Gesù aveva il mio arbolo di Natale, forse all'arrivo mia. La terra induce un nat. A son fiol, a sta terra, negra come il dolor, dura come la vita a chi la lavora. Lei generosa, sì, ma prima la pretende tanta fatica e tanto sudor. A son fiol, a la fumana che alla mattina la mloga il ca, e a vers mezzì la mi fa vedere ancora gente a io scherzare. A son fiol, l'acqua che la scorre si canaia in tiso fos. A son fiol, a chi il spig biondi che la brezza in continua la tiene mos. A son fiol d'un padre dal man calosi e dalla faccia visida e dal sol strinato. Ma se te lo guardi in ti oggi, ti vedi l'orgoglio d'aver vissuto una vita onesta e onorata. Lascia che ti guarda a terra e che ti mila, prima che viene scuro, che sfaga sira.
Sì, ti è bella. A son innamorà e orgoglioso d'essere fiola sta terra para. A tuoi ben, frara. Bravo. Grazie. Adesso presento il mio amico Douglas Boccafogli, un caro amico e un grande collega. Grazie, buonasera a tutti. Buonasera a tutti, è un onore anche perché venire dopo Luciana e Elio diventa difficile anche fare bella figura con quello che uno scrive con passione. E per me passione vuol dire che la poesia è bella in tutte le lingue del mondo, a me la lingua che però piace di più è il dialetto ferrarese. E mi diverto a scarabocchiare qualcosa, però come dico, ho maestri a Bondeno che mi hanno indotto a perseverare, perciò stasera prendo coraggio e leggo dopo di loro. La prima è Liber in Frarese. Ho dato voce a un libro parlante che racconta di sé e delle sensazioni che prova quando è nelle nostre mani. Liber in Frarese. Liber in Frarese vuol dire anche libertà. E sgonda mia, a ne besa in casa, se con una parola a può dire tu quei. Perché? Perché con me può fare quel che vuoi. Lesera, smangara, rilesera. A chi mi sfoglia con grazia monsina e chi slega i dita per girare la pagina. A chi mi stravista, chi marbelli cantò e chi mi tiene sotto abbraccio o dentro in bersaglia. Che mia sia romanza, un zalo, una folla, sbragare in poltrona, sentare sul WC, se acciappa dentro la testa alla frulla, libera di vadere e fantasticare. Se crede, anche mia sento cosa provo, al tuo baticuor, l'emozione e soprattutto al piacere di indormissare con te, lì, già sul tuo petto. Bravo, bravo. La seconda è una poesia legata a ricordi che io purtroppo mi sono dovuto inventare perché i nonni li ho persi molto molto presto, anzi di loro non mi ricordo nulla perché ero proprio un bambino. E non avendo avuto la fortuna di condividere la mia infanzia con un nonno, me lo sono immaginato. I suoi racconti mi sono serviti per evidenziare il progredire dei tempi, che se da un lato hanno portato prosperità, dall'altro stanno sconvolgendo la natura. Me nonno contava che il vivente fosse, al magnava galin che rassava per terra e per al pan aspigava il furmento. Al suo saper gli era frutta di miseria e algeva rispetto per omine quei. Fus dal pan appena sfurnà, oppure lo spagnare appena taglià, senti che odor, nasa putin, angeva intanto al sravaioccio. In 50 anni tutto è cambiato. Il galin che appmagna non ha mai visto il sole. I fossi se scà e al pan dopo un dito non può più mangiare. La sbrusa petrolio e l'aria la puzza. L'acqua le marse e amor tutti i pesci. Anche più stasun, che la diga che cuspare, stai tempo a chiedere oppure a zonnare. E allora d'ora, Nunin, sta vindo che a te, mi immagino che spiacere se dal pisco se che. Bravo, bravo. Grazie, grazie. Troppo buono. L'ultima è legata a un tema purtroppo di attualità, il discorso della integrazione fra gente che... E allora sono tempi difficili per la convivenza tra uomini. Razza, costumi, religioni sembrano ostacoli insormontabili. Integrazione sembra essere diventata una parola senza significato. E Abdul, l'immaginario interprete, ce lo racconta nella poesia. E po', e po'.
Amcham Abdul, e sono africano, negra come pegula e alto quasi 2 metri. Ago 30 anni e fago il manval, insieme a Franco, un bravo muratore, che al mastia al mastir e anche un po' l'italiano. Am son compagnia con una donna burana, lui musulmano e gli una cristiana. Voglio un lubio a pregare come il credo, senza essere fanatico e costringere nessuno. E poi ne viene niente. Tutto quel che punta è una storia inventata. Aveva Bundin ormai da 3 anni, e gli unici amici le sento la verassa. Non so se il colore, la lingua o il mio Cristo, ma non ho un amico al scuro francese. Ma l'ha detto che la volta che ci appacca il barcone, fuci a sta là, in due che sono nato. O per far cosa? Morire di miseria, patire tanta fame. E allora mi penso che se c'è un Dio lassù, a sdega una mano per vivere in pace e a compatire da più. Grazie. Ora ho il piacere di presentare un amico che qui c'è scritto quello che devo dire, ma io ricordo Fabio Meloncelli, l'ho conosciuto telefonicamente perché una decina d'anni fa, io leggo la nuova Ferrara, perciò la lettera al direttore è sempre qualcosa che incuriosisce, penso io di trovare qualcuno del posto, e trovo la lettera di un certo Fabio Meloncelli da Casumaro, che scrive e posta una poesia dedicata ai ricci. I ricci che sfortunatamente, un animaletto lento, simpatico, che nell'attraversare la strada vengono purtroppo schiacciati e uccisi. E trovai questo Fabio Meloncelli che gli aveva dedicato una poesia che mi prese tanto, che dovetti andare a chiedere alla redazione se mi potevano dire chi. E trovai Fabio Meloncelli da Casumaro e gli telefonai per congratularmi, perché era bella la poesia, era bello sapere che c'era niente tanto sensibile, e quella fu l'occasione telefonicamente. Poi la fortuna doppia fu quella di conoscere gli ultimi anni, perché fortunatamente quando con lui abbiamo qualche iniziativa legata alla una serata di reading di poesie, lui e Oriano sono sempre i nostri simpaticissimi ospiti e ci onorano sempre della loro presenza. Venendo alle cose serie che mi ha scritto qua Nerina, Fabio Meloncelli è appassionato di dialetto, scrive poesie e favole, ha pubblicato L'Umarcin dal Pever, a breve la pubblicazione del secondo libro, Musghina Musghina, è consigliere della biblioteca Ileana Ardizzone di Casumaro e all'Ampi di Finale Miglia. Fabio Meloncelli. Prima di iniziare, visto che ne abbiamo parlato, domani è San Martino, e più o meno abbiamo più o meno un'età, qualche anno in più, qualche anno in meno, voi sapete che a scuola domani la maestra ci interrogava e voleva che noi recitassimo la poesia di San Martino. Io stasera, se voi siete d'accordo, c'ho la poesia integrale per ricordare San Martino, che per noi era una cosa importante, anche legato a un fatto, qua si parla del borgo. I nostri più bei borghi d'Italia, come diceva Lunderina, sono distrutti. E qua io ritrovo i borghi che parla Giosuè Carducci, li ritrovo anche nelle visioni che vediamo per televisione. Vi leggo la poesia e poi entro nelle cose mie. San Martino. La nebbia agli irti colli piovigginando sale, e sotto il maestrale urla e biancheggia il mare. Ma per le vie del borgo, dal ribollir dei tini, va l'aspro odore di vini, l'anime rallegrare. Gira su ceppi accesi lo spiedo scoppiettando, sta il cacciatore fischiando sull'uscio a rimirare. Tra le rossastre nubi, storbi di uccelli neri, come esuli pensieri nel vespro migrare. Stasera ho scritto una sirodella e vorrei leggervela. Speriamo di lontano. Una bella sire, insieme alla vostra compagnia, dove Anciuma smanda via, insieme ad Oriano e alla Nerina, per puntarlo al tempo che al passa, quella di prima. Allora tutto attorno alla me, quasi rivisco una lena, e svedda lontano al tempo che al passa, e tutta testa bassa. Qua che non torna più, qualcuno se lascia e va lassù, ma adesso basta da scorrere seriamente, a senchi per dar e aver divertimento.
senza pensare un sol momento, da calor la si rudela, la fola al componimento, da calor la poesia, e sia quel che sia, a una storia presenteria. Donca una volta un ponte in traspartura, carrosga una grossa dura, un gat birbon che dorme nel canton, un can che protesta quando os niente resta, una userpla quando co, un slin col bec zal, che canta sopra un pau, dubbiata un'estra di fasò, una risdora innamorata, una donna da smingata, due sardelle in una saracca, due soldini in una bisacca, un cammin ping a due giorni in piano tutti gli ori, una bicicletta senza sella, due bus in da mestella, l'acqua insaunata da cannella, due basin per due ambrosi. Una caramella parlatosa, una lampadina senza fil, due galline dal cortile, due glom sotto il fnil, due ris in dal porzil, due cartucci per il fusil. Ma adesso si va in guerra, non ho sol passo sulla terra, sol passo, salute e cimitone, stemme ste sempre buon. Se vedi che tra poco la riva, la stella, che illumina tutto il mondo nessun, e che sguardano gli anzi da lassù, fema xiera e brisa par sol una giornata intera, almeno per una settimana a tutti i mesi, senza mai avere di pretese, senza ingordizia e confusione, senza dire di parolone, di sol per far piacere, quando invece si deve tacere. Allora mia son mia sarò quel che adesso dirò, ma dite la verità. Vien benza, insieme a noi far filò, fis come che vinco, donca una volta scusò per lì, senza avanzare sempre lì. E adesso non tocca la parola, ma per una volta sola, assolut per la gente, costa mia presente. Stemmo ben con salute, avrei grazie proprio a tutti. Giorni di nebbia, via fumana. Una volta, a stili chi, a giro di un metro al muro, a fumata, la dureva due mesi e una settimana, quasi a metro di un slim pers, e al ritorno a campare, per terra due dita brina, nel presto ogni mattina, smaneva patac dolci e balzosi, e l'era un mondo misterioso, e noi, a svanseva curioso, e Putin, bella, e aspettavano per tempo al Natale, l'ultimo di l'anno la vece. Al suo principio dopo il finale, prima della scuola a siedere in banca, a legna, su pacazione senza ritegno, tutti in bocca da finire stomaco e panza, do sgucciarati buttati dentro senza crianza, con una corsa dentro la guasa come tutta quella nostra razza. In un bagno d'aria fresca per cominciare da sdaras e i son da smingaras, e belle campane battevano negli or, na pun. Una patnadina a mani aperte da chi si chiama nostro tesoro, e contarla che sì, a manca l'amore, a manca il colore di sentimento, quasi non importisce un proprio un bel niente, al tempo di dipinto, quadra senza clarare, con l'immaginazione e la nostalgia a spolturno là, due metri a fumare, due mesi a una smana. Ho dedicato una poesia a una cosa che io, è un bel pezzo che non lo usavo, mi è capitata per i morti di usarla e mi è rimasta impressa. Sufanin, carazza, svedese, sirin, in cui mi sono trovato tra i dita un sufanin per impiarsi quanto lo meno. Dopo scendrie ed ecco un piano fuoco, l'economico, il gas, rivelarsi quanti brasi. La vita contadina, il carazzo, non seva mai mancare e tutto ci aveva un droit. Un carazzo per una candela, un per scaldare l'acqua della mastella, un per la lanterna, un per un lampione e struiva anche stasone. Un lignin con la testa rossa, un assire con la gamba corta, un svedese della gran grese, un in scatola piccolina, un con la testa fina. Un da impiarsi sire mattina, in cui non sono trovato in bisacca una scatola di ciufanini da trovare e zugare quando ancora era potente.